prosegue la campagna di monitoraggio delle fontane e in questa occasione abbiamo sposato l'idea del Comitato Piazza Pro Cavone, Pro Piazza Cavone, perché è stata restaurata a loro cura questa fontana, che è una delle fontane storiche di Siderno, che quando l'acqua non arrivava ancora nelle case la gente veniva ad attingere a queste due fontane, questa è quella che c'è nei pressi dell'ufficio postale. Naturalmente, prima di sposare l'idea, abbiamo preso un campione, l'abbiamo fatta analizzare e l'acqua risulta batteriologicamente pura e soprattutto è esente da metalli pesanti. Sono stati analizzati 80 parametri e sono tutti dentro la norma. Per cui questa è una spinta per la gente, perché continua a consumare l'acqua di rete e non vada ad acquistare acqua delle bottiglie di plastica, perché uno dei maggiori motivi di inquinamento del pianeta è proprio la plastica. E sappiate che in Italia si vendono circa 3 miliardi di bottiglie di acqua imbottigliata in plastica, e di questi 3 miliardi di bottiglie solo un terzo va a finire nella filiera del riciclo, per cui 2 miliardi di bottiglie vanno a finire disperse nell'ambiente o in discarica. Ci stiamo avvelenando e soprattutto ci stiamo avvelenando e sprecando dei soldi, perché noi andiamo ad acquistare acqua che invece qui scorre in maniera completamente gratuita. Quindi penso che questa è una grande iniziativa che, assieme alle altre che abbiamo fatto in questo periodo, può consigliare la gente a rivolgersi all'acqua pubblica e non all'acqua imbottigliata in plastica. Grazie all'impegno del Comitato Pro Piazza Cavone, dopo oltre 70 anni è stata restaurata questa bellissima fontana in via Cavone in Siderno Superiore. È stata analizzata a cura dell'Osservatorio Ambientale presieduto da Arturo Rocca ed è risultata di ottima qualità. Questa è un'acqua che proviene dal territorio di Canolo. Ora voglio ringraziare di cuore la commissione straordinaria del Comune di Siderno, che è rappresentata dal dottor Gino Rotella. Ringrazio anche di cuore la ditta Pezzano Damiano, Domenico Gioberti, Peppe Badia e Vincenzo Stracci.